I dipendenti di Electrolux puntano alla Svezia. All'indomani del vertice presieduto dal ministro Flavio Zanonato continua la mobilitazione dei lavoratori contro il piano del colosso dell'elettrodomestico. Dopo l'avvio del confronto con i manager italiani, ora gli addetti guardano direttamente alla proprietà svedese, quella famiglia Wallenberg che non sarebbe così convinta del disimpegno in Italia e che il premier Enrico Letta intende incontrare, tanto da dichiarare in queste ore: su Electrolux non accettiamo di alzare bandiera bianca. Per questo la protesta dei rappresentanti di Susegana si è spostata a Venezia, davanti al consolato di Svezia. È inaccettabile subire un ricatto per cui solo accettando di dimezzare lo stipendio si può continuare a lavorare in questo paese. Il nostro appello è all'ambasciatore che l'azienda svedese cerchi di mantenere le aziende qua in Italia. Il console onorario Vittorio Bonaccini ha promesso che rappresenterà il disagio di operai e impiegati all'ambasciata di Roma. Nel frattempo da Stoccolma è arrivata a Porcia una troupe della televisione pubblica SVT. Anche sotto l'occhio della telecamera scandinava i manifestanti hanno continuato il picchetto ai cancelli, arrivando a ispezionare i camion per accertarsi che non uscissero carichi di lavatrici. Nello stabilimento pordenonese dunque lo sciopero continua, mentre nel sito trevigiano è ripresa la produzione, ma solo per pochi giorni, dato che lunedì i rappresentanti sindacali decideranno nuove azioni, questa volta congiunte. Quindi io penso che già da lunedì si possa lanciare l'idea di fare subito una manifestazione a Pordenone, proprio perché è l'azienda che più rischia della multinazionale, dopodiché proprio per respingere le proposte che fa l'azienda. Intanto le istituzioni si preparano alla ripresa del negoziato il 17 febbraio al Ministero dello Sviluppo Economico. Io credo nella trattativa. Credo in una via di uscita, che la si possa trovare, ma la voglio vedere come l'inaugurazione di un nuovo corso. Una fase in cui vengano finalmente affrontati i nodi strutturali della competitività.